La nostra trincea non si vede e il nemico è lontano protetto da strati di acqua ed acciaio ma sta là col cuore che gli pulsa proprio come noi Foto di combattimento! Foto! Uomini in mare! Cosa facciamo comandante? Petteremo su Noi affondiamo il ferro nemico senza pietà Ma l'uomo, l'uomo lo salviamo Siamo in guerra Siamo ancora uomini però Noi affondiamo il ferro nemico Noi affondiamo il ferro nemico